Eravamo onde impettuose, d'un animo in divenire, come salsedine che saprestava alluginare su popolazioni colme d'ira e di tormenti le proprie inadeguatezze, affibbiando su pensieri altezzosi il proprio essere, come tempeste di sabbia, i cui granelli, faville di idee, indomabili che su creste di fuoco ardono le proprie fondamenta, cominciano ad illuminarsi di un colore nuovo, vergine andirivieni di una realtà, la resipiscenza dei propri errori. Resipiscenza?